paura che non ci sia, poi ti prende la mano e ti porta lontano con sé. La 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 la, e tutto questo è poesia. Aldo Palazzeschi, chi sono? Sono forse un poeta? No, certo. Non scrive che una parola ben strana la penna dell'anima mia. Follia. Sono dunque un pittore? Neanche. Non ha che un colore la tavolozza dell'anima mia. Malinconia. Un musico allora? Nemmeno. Non c'è che una nota nella tastiera dell'anima mia. Nostalgia. Sono dunque che cosa? Io metto una lente davanti al mio cuore per farlo vedere alla gente. Chi sono? Il saltimbanco dell'anima mia. Aldo Palazzeschi, in realtà si chiama Aldo Giurlani, e Palazzeschi è il cognome di una sua nonna molto amata. Nasce a Firenze, città per tradizione, patria un po' di tutta la poesia, però nei secoli dal 400 anche 300 e via in avanti è anche molto nota per essere la patria della poesia burlesca. Aldo Palazzeschi nasce a Firenze e frequenta già da ragazzo, con molta passione, molto entusiasmo, una scuola di recitazione insieme a Marino Moretti, il quale poi ricorderà la loro amicizia giovanile, una felicità fatta di cose randagie, di brevi attimi passanti, di ritornelli facili, di pose vecchie, di innamorati interessanti e così pure anche ardengosoffici. Palazzeschi, eravamo in tre, noi due e l'amica Ironia, a braccetto per quella via. E finirà poi, la malinconia s'era invitata da sé. Quindi c'è tutto un clima artistico che già nella sua prima giovinezza ci fa capire che insomma è a contatto questo ragazzo fiorentino con l'arte nelle varie sue manifestazioni. Prima di tutto la recitazione, una recitazione un po' da funambolo, da saltimbanco, esattamente come si dipinge in quel suo pregevole autoritratto intitolato Chi sono? Aldo Palazzeschi però trae dall'allegria soprattutto la fonte di energia maggiore per la sua sopravvivenza da disperato, perché di base è un disperato, lo dice egli stesso in modo molto chiaro: io trassi dalle radici profonde della mia disperazione l'unico antidoto possibile per sopravvivere, che è l'allegria. E quindi una sorta di capovolgimento che il lettore attento comunque riesce a cogliere in tutte queste sue poesie così scherzose, buffe, satiriche, parodistiche, una sorta di catarsi, di catastrofè da una disperazione che altrimenti lo avrebbe distrutto. Le città di Aldo Palazzeschi sono, oltre alla nativa Firenze, Roma, Parigi e Venezia. Le sceglie molto bene, eh? E la sua personalità resta quella sostanzialmente di un anarchico, di un randagio, come giustamente aveva detto Moretti in quella poesia, no? Esistenze randagie, e di un esploratore di tutto ciò che di curioso, quindi di divertente, c'è in una realtà che per la maggior parte dei suoi aspetti è disgustosa, o tale riesce a quest'anima così bizzarramente insoddisfatta e perennemente in cerca di qualcosa di entusiasmante. Sono parole sue. Quello che m'attira
è sempre stata la parte curiosa della vita. I personaggi strani, buffi, fuori dalle regole. Nel 1909 Marinetti in persona invita il giovanissimo poeta ad aderire al cosiddetto futurismo. Ma è chiaro che Palazzeschi è un figlio illegittimo del futurismo. È futurista come può esserlo un fanciullino pascoliano, assetato nel suo caso di qualcosa di nuovo e di divertente. Lasciatemi divertire, titolo emblematico di un testo irrinunciabile. Allora aderisce, se vogliamo usare questo verbo, al futurismo, ma nello stesso tempo si può considerare anche per gran parte della sua produzione crepuscolare. Allora, futurismo in quanto gioca volentieri con i fonemi. Tri tri tri, fru fru fru, oro doro do doro do do. Ecco, futurista in quanto scardina volentieri gli schemi della tradizionale sintassi poetica della lingua italiana. Eppure questa vena melanconico-grottesca dà frutti altrettanto validi e originali in un Palazzeschi crepuscolare. Non a caso e non sbagliando, Sanguinetti lo chiama l'ala democritizzante del crepuscolarismo, contrapponendola all'ala eraclitizzante rappresentata da Sergio Corazzini. In altri termini, ala ridente, ala piangente. In mezzo c'è Gozzano, che è il crepuscolare doc. Ai suoi fianchi ci sono uno che ride sempre, un riso non giocondo, oppure sicuramente non di un'allegria che scaturisce dal profondo dell'anima, ma di un riso che ha sempre o fa sempre percepire l'ombra. E dall'altra parte il pianto, che è invece completamente pianto, di Corazzini. Palazzeschi futurista, lasciatemi divertire. Canzonetta. Tri tri tri, fru fru fru, ui ui ui, iu iu iu. Il poeta si diverte pazzamente, smisuratamente. Non lo state a insolentire. Lasciatelo divertire, poveretto. Queste piccole corbellerie sono il suo diletto. Cucù, ruru. Ruru cucù, cucurucucù. Cosa sono queste indecenze? Queste strofe bisbetiche? Licenze, licenze, licenze poetiche. Sono la mia passione. Fara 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 fa, taratara taratara ta, para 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 pa, la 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 la. Sapete cosa sono? Sono robe avanzate. Non sono grullerie, sono la spazzatura delle altre poesie. Bu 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 bu, fu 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 fu, friu, friu. Ma se dunqualunque nesso son prive, perché le scrive quel fesso? Bilo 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 bilo, blum, filo filo filo, flum, bilolu, filolu, u. Non è vero che non vogliono dire. Vogliono dire qualcosa, vogliono dire come quando uno si mette a cantare senza sapere le parole, una cosa molto volgare. Ebbene, così mi piace di fare. Ma giovinotto, diteci un poco una cosa. Non è la vostra una posa di voler con così poco tenere alimentato un sì gran fuoco? Uish, uish, uishu, shu, shu, shokuku, koku, koku, shokoku. Come si deve fare a capire? Avete delle belle pretese? Sembra ormai che scriviate in giapponese. Ari, ari, alari, ri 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 ri.
Lasciate pure che si sbizzarrisca. Anzi, è bene che non lo finisca. Il divertimento gli costerà caro. Gli daranno del somaro. La bala, fa la la, fa la la. E poi la la, la la la, la la la, la la la. Certo, è un azzardo un po' forte scrivere delle cose così, che ci sono professori oggidì a tutte le porte. Infine, io ho pienamente ragione. I tempi sono cambiati. Gli uomini non domandano più nulla dai poeti. E lasciatemi divertire. Scrive Palazzeschi, la mia giovinezza fu sempre turbata e quasi disperata, fino al giorno che tale disperazione e turbamento, come per un miracolo, come in virtù di un incantesimo del quale non saprei io stesso spiegare il mistero, approfondita conoscenza della vita, degli altri, di me stesso, si risolsero in allegria. E pur rimanendo un solitario, fedele e geloso della mia solitudine, fui da quel giorno molto allegro, sempre più allegro. Poche persone in questo mondo risero quanto io ho riso, e tale ho saputo conservarmi fino alla vecchiezza. Giovinezza e vecchiaia sono entrambe la stagione perfetta per la follia. La litania della fontana malata è un capolavoro di virtuosismi fonetici, percorso da guizzi malignamente allusivi, secondo alcuni, all'agonia dell'arte poetica o all'esasperazione del tema della malattia di qualche contemporaneo. Il testo può anche essere letto, volendo, come una parodia della Pioggia nel Pineto di D'Annunzio. La fontana malata. Clof, clop, cloch. Cloffete, cloppete, clocchete. È giù. Nel cortile, la povera fontana malata, che spasimo sentirla tossire, tossisce, tossisce, un poco si tace, di nuovo tossisce, mia povera fontana, il male che hai, il cuore mi preme, si tace, non getta più nulla, si tace, non so del rumore di sorta, che forse sia morta. Orrore! Ah no, rieccola, ancora tossisce. Clof, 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 cloffete, cloppete, clocchete. La tisi l'uccide. Dio santo, quel suo eterno tossire mi fa morire. Un poco va bene, ma tanto che lagno. Ma Abel, Vittoria, andate, correte, chiudete la fonte, mi uccide quel suo eterno tossire. Andate, mettete qualcosa per farla finire. Magari, magari morire. Madonna, Gesù, non più, non più. Mia povera fontana, col male che hai, finisci, vedrai che uccidi me pure. Clof, clop, cloch, cloffete, cloppete, clocchete. Un testo come questo innegabilmente ha una sua unicità che manterrà poi per tutto il secolo. È difficile avvicinare alla Fontana Malata qualche altro esempio di poesia. Siamo su un piano di poesia in cui l'elemento fonetico e l'elemento satirico vanno a braccetto. E questa esangue fontana può effettivamente essere la parodia di un atteggiamento vitalistico e che ha Palazzeschi appare un po' retorico. Ecco, quindi c'è un'intenzione velatamente non polemica, ma sarcastica, caricaturale.
Questo in tantissime altre sue composizioni. Piano piano però ci accorgeremo che alcuni di questi testi satirici hanno e potenziano una nota malinconica. Ed è qui la singolarità di Palazzeschi, quella che lui stesso definisce allegria, il riso che non abbandona mai le sue labbra, ha qualcosa di amaro. È come se gli apparisse il mondo un teatrino di marionette. Già abbiamo visto con note dolenti, ma anche ironiche, in Sergio Corazzini, suo grande amico, tra l'altro, il gusto teatrale della farsa, della marionetta. In Palazzeschi tocca dei vertici di sarcasmo, di deformazione della realtà veramente molto alti. Il convento delle Nazarene, ad esempio, è un testo in cui si vede questo lento, quasi inavvertibile passaggio dal futurismo, tra virgolette, al crepuscolarismo. Nazarene 700, tutte chiuse in un convento, senza luci, senza grate per le suore rinserrate. Ma ve le figurate tutte quelle monache con quelle enormi tonache là dentro rinserrate? Una gran croce sul petto, un anello benedetto, una cinta nera e dura per le suore di clausura. Facce liete, facce austere, chete chete passeggiare, adunate in grandi schiere, con sommesso mormorare di preghiere. Non un gesto di lamento. Non un guardo di sconforto, e son niente di meno che 700 riserrate là dentro. Se ne vede una passare con incesso da gran signora, esemplare, la superiora generale, immobile su una poltrona con aria legnificata, una suora centenaria. Stringe l'ultimo chicco della sua corona. E in un canto del vasto cortile una giovane parte un pomo a spicchi. In terra ha posato un bacile pieno zeppo di radicchi. Si parte da un'immagine realistica e poi si trascorre nella favola grottesca. La prima strofa è una quartina regolare, una canzonetta anche questa, quartina di ottonari a rime baciate, tipica della romanza carducciana. Manda cosa in Val di Serchio, Pisa manda ambasciatori, del comune di Santa Zita ivi aspettano i signori. La disposizione delle rime, dei versi, accentua il ritmo popolaresco a cantilena, come per rifarsi a un genere. È un'ingannevole impressione, però, perché poi si ha un colpo di scena, ancora una quartina, ma non più di ottonari, tre settenari con un senario interposto, ancora rime, ma in un rapporto mutato. Addio, romanza ottocentesca. Quando dice: "Ma ve ne figurate?" C'è questo scarto improvviso. Tra il tenero e il beffardo, il regolare e l'irregolare, fino all'ottava strofa, dove ci allontaniamo dal ritmo iniziale e non solo dal ritmo. La suora che parte a spicchi il pomo va considerata ironicamente in rapporto con la superiora e con quella centenaria che la precedono nella sesta e settima strofa. Siamo in un ambito di realistica, corretta descrizione? In un convento, sì, è vero, ogni suora ha le sue mansioni, ma qui l'effetto complessivo è quello dell'assurdo. Se la descrizione si risolve in qualcosa, si risolve in una complessiva significazione del non senso. Fiaba grottesca, favola grottesca si diceva prima, però a volte la descrizione di un avvenimento di cui Aldo è stato protagonista. Come in quella straordinaria poesia che si intitola I fiori,
Parla di una serata mondana in cui a un certo punto lui, stancatosi delle solite sciocchezze che si dicono a tavola, esce in giardino e per prendere la cosiddetta boccata d'aria, invece si accorge che anche nel giardino ci sono delle strane voci che sussurrano addirittura non solo sciocchezze, ma anche oscenità, e sono le voci dei fiori. I fiori, non so perché quella sera fossero i troppi profumi del banchetto, l'irrequietezza della primavera, un'indefinita pesantezza mi gravava sul petto, un vuoto infinito mi sentivo nel cuore, ero stanco, avvilito, di malumore. Non so perché io non avevo mangiato, eppure sentendomi sazio come un re, digiuno ero come un mendico, chissà perché. Non avevo preso parte alle allegre risate, ai parlare consueti degli amici, gai o lieti. Tutto mi era sembrato sconcio, tutto mi era parso osceno, non per un senso vano di moralità, che in me non c'è. E nessuno si era curato di me, chissà, o la sconcezza era in me, o c'era l'ultimo avanzo della purità. M'era, chissà perché, sembrata quella sera terribilmente tesa la gamba che la buona vicina di destra teneva sulla mia fino dalla minestra. E in fondo non era che una vecchia usanza, vecchia quanto il mondo. La vicina di sinistra, chissà perché, non mi aveva assestato che un colpetto alla fine del pranzo, al caffè, e ficcatomi in bocca mezzo confetto, si era voltata in là, quasi volendo dire: «Ah, ci sei anche te!» Quando tutti si furono alzati e si furono sparpagliati negli angoli, per i vani delle finestre, sui divani di qualche romito salottino, io, non visto, scivolai nel giardino per prendere un po' d'aria. E subito mi parve d'essere liberato, la freschezza dell'aria irruppe nel mio petto risolutamente, e il mio petto si sentì sollevato dalla vaga e ignota pena dopo i molti profumi della cena. Bella sera, luminosa, fresca, di primavera, pura e serena. Milioni di stelle sembravano sorridere amorose dal firmamento, quasi un'immane cupola d'argento. Come mi sentivo contento! Ampie e robuste piante, dall'ombre generose, sotto voi passeggiare, sotto la vostra sana protezione obliare, ritrovare i nostri pensieri più cari, sognare casti ideali, sperare, sperare, dimenticare tutti i mali del mondo, degli uomini, peccati e debolezze, miserie, viltà, tutte le nefandezze. Tra voi fiori, sorridere, tra i vostri profumi soavi, angelica carezza di frescura, esseri puri della natura. Oh, com'è bello sentirsi libero cittadino solo nel cuore di un giardino. Zzz, zzz, zzz. Che c'è? Mi avvicinai donde veniva il segnale. All'angolo del viale una rosa voluminosa si spampanava sulle spalle in maniera scandalosa il décolleté. Non dico mica a te, facendo a quel gruppo di bocciuoli che sono sulla spalliera, ma non ne vale la pena. Magri affari stasera, questi bravi figliuoli non sono in vena. Ma tu chi sei? Che fai? Oh bella, sono una rosa. Non mi hai ancora veduta? Sono una rosa e faccio la prostituta. Te? Io sì, che male c'è? Una rosa? Una rosa, perché? All'angolo del viale, aspetto per guadagnarmi il pane. Fo qualcosa di male? Oh, che diavolo ti piglia? Credi che siano migliori i fiori in seno alla famiglia? Voltati. Dietro a te lo vedi quel cespuglio di quattro personcine, due grandi e due bambine? Due rose e due bocciuoli? Sono il padre, la madre coi figlioli.
Se la intendono è bene. Tra fratello e sorella, il padre se la fa con la figliuola, la madre col figliolo. Che cara famigliola! È ancor miglior partito farsi pagare l'amore a ore che farsi maltrattare da un porco di marito. Vedi quei due garofani al canto della strada? Come sono eleganti! Campano sulle spalle delle loro amanti che fanno la puttana come me. Oh, ciel, che casi strani, due garofani ruffiani. E lo vedi quel giglio, lì al ceppo di quel tiglio? Che arietta ingenua e casta. Ah, lo vedi? È un pederasta. No, no, non più, basta. Mio caro, e ci posso far qualcosa io se il giglio è pederasta e puttana è la rosa? Anche voi. Che meraviglia! Lesbica è la vaniglia, il narciso, quello specchio di candore. Devi vederlo quando è in petto alle signore. Anche voi. Candidi, azzurri, rosei, vellutati, profumati fiori, nell'ora sì fugace che v'è data. E la modestissima violetta, beghina d'ogni fiore. Fa lunghe processioni di devozione al Signore, poi all'ombra dell'erbetta vedessi cosa mostra il ciclamino. Povero Lilli, è la più gran vergogna corrompere un bambino. Misero pasto delle passioni, levai la testa al cielo per trovare un respiro. Mi sembrò dalle stelle pungermi malefici bisbigli. E il firmamento mi cadesse addosso come coltre di spilli. Prono mi gettai sulla terra, bussando con tutto il corpo affranto. Basta, basta, ho paura. Dio, abbi pietà dell'ultimo tuo figlio. Trovami un nascondiglio fuori dalla natura. Nella sarcastica parabola dei fiori, però, il lettore attento e acuto coglie un disperato elogio della purezza, la purezza che sembra non esistere neanche in natura. Negli uomini è evidente che non esiste, ma nemmeno nei fiori. E il sarcasmo, non ha nulla di, rassicurante, ma è l'espressione, insomma, il tono in cui si esprime una disperata visione della vita. Trovami un nascondiglio fuori dalla natura. E questa è la vena più segreta di Palazzeschi, perché Palazzeschi ha un cuore candido, un cuore puro, e vorrebbe trovare un luogo, come direbbe Ungaretti, consono a questo suo candore. Un altro testo in cui ondeggiamo fra sarcasmo, ironia e disperazione, che affiora solo alla fine, è la celeberrima visita alla contessa Eva Pizzardini Ba. Anche questa è da leggersi come uno spaccato della vita reale, un dialogo fra due personaggi sostanzialmente infelici e che vivono soltanto di frasi fatte e di rassegnazione. Buonasera, contessa. Buonasera, carissimo Aldo. Oggi giornata bella, contessa. Troppo bella, carissimo Aldo. Non fa né freddo né caldo. E la noia, contessa? La che? La noia. Pa, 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 pa. Sempre la stessa? Ciò mi dite di nuovo? Bravo! Cosa dirvi di nuovo? Mi credete così ingenuo? Nemmeno mi ci provo. Bravo! E passate per giovine bizzarro, per uomo tanto strano! Strano, bizzarro, bizzarro, strano! Bravo! Codesta bella veste, contessa, la vidi proprio ieri sera, precisa, a una borghese. E fu inventata a Parigi, che non è ancora un mese. Sempre così, si sa.
A Parigi fumano l'oppio. A Parigi? Verrà presto la moda anche da noi. Certo, verrà, poi. Le belle cose da noi sono un mito. Noi siamo quelli di ieri o di poi. Che governo pitocco! Ma di nuovo? Di nuovo? La gallina ha fatto l'uovo. Ecco, bella consolazione. Dover vivere tanto per vedere tutti i giorni le medesime cose. Giunge il sole e se ne va, cresce e cala la luna, sempre uguale il sole, la luna è sempre uguale, non cambiano di colore, identiche le stelle. Purtroppo. Azzurro il cielo, azzurro il mare, val la pena di aprire una finestra per guardare. Ma verde il prato, verde il bosco, il color vostro lo conosco, ahimè. Non ci badate. Si aspettano le solite persone alle solite ore, che ci vengono davanti con la solita faccia. Non è facile sbagliare. E con identica voce ci dicono le identiche parole. E non giova il cambiare, che seppure ti sembrano l'uno all'altro diversi nelle forme o gli aspetti, ti diranno tutti alla stessa maniera: buongiorno, contessa, contessa, buonasera. Tutti i giorni si nasce, tutti i giorni si muore. Quando si nasce c'è la levatrice, quando si muore c'è il dottore. Preferisco la levatrice. Io no, il dottore. Che ci si viene a fare? Che ci si fa? Si può sapere, si sa. Calmatevi, contessa. E dire che vorrei, solo per una volta, vedermi nuova nel mio specchio. Come? Nuova, diversa da sempre e diversa da tutte. Avere due bocche? Magari, ma è un caso comune. Lo so, un occhio dietro? Dove? Nella testa? Ah, sì. Un dente sulla punta del naso? Meglio senza naso nel caso. Due teste? Comune, comune. Sette teste, 13 gambe? Comune, comune. Ieri sera per dormire mi sono fatta 3 volte la puntura di morfina. 3 volte? Sono poche? Sono molte? Ma vi pare la morfina? La morfina, la morfina. Vorreste diventare d'un tratto regina o imperatrice, Antonietta, Messalina? Forse sarebbe meglio una poveretta. Forse. Povera molto, vivere d'elemosina, essere giù nel fango. Forse. Insultata. Certo, battuta, almeno. Magari nel mezzo della strada, sull'ultimo gradino dell'abiezione. Come una donna perduta. Sì, venduta. Sì, essere vilipesa, prostituta, insultata, battuta, venduta, almeno per provare. Ma come fare noi? Chi ci può insultare? Voi? Io? Ma siete troppo gentile, poveretto. Eccomi qua. Siete troppo corretto. Ma mi proverò. E non riuscirete che a annoiarmi di più. Ma proviamo! Ci tenete tanto? Oddio, così, tanto per fare. Dirò io per la prima. Sentiamo. Ma no, ma via, no! Perché no? Povero sciocco, no! Stupida di una donna! Poetucolo, pitocco, vescica con la gonna. Imbecille, cretino, uomo da nulla, povera grulla, grullone, scimunito, rammollito, buffone, smencitissima vacca, porcona, puttana, vigliacca. Basta, basta, basta. Mio carissimo Aldo, non crediamo di dirci qualche cosa di nuovo. Sensazione nuova io già non provo. La cerco, ma non la trovo. Amiamoci piuttosto. L'amore è tanto vecchio, mi sembrerà più nuovo. Sì, purché voi ritorniate come allora. Quando? Quando mi ascoltavate senza pensare al male ed erano assai meno tediose le vostre serate. Mi avete amata voi?
Ed io vi ho amato, oibò. Beh, non dico questo, no. Doveva essere molto noioso il nostro povero amore. Se l'abbiamo troncato e neppure ce lo ricordiamo. Era una parola sola allora. Ricordate ieri sera. Ieri sera? Quella mia parola. Ditemi, fate venire male. Quando fu? Certamente vi sbagliate. Fu la sera avanti. Ve l'avevo già detta. 100.000 sere. Capirete se è sempre la stessa. Basta, basta, non la ridite. Lasciatemi morire in pace. Sono malata. Che sarà di voi? Di me? Buonanotte, contessa. Buonanotte, carissimo Aldo. Un altro testo magistrale, dialogico, ossia in cui i personaggi sono due persone che parlano entrambe e quindi si presta molto a una recitazione teatrale, no? È La passeggiata. Questi due, che non sappiamo chi siano, Aldo e un suo amico, camminando in questa strada, probabilmente di Firenze, leggono e si dicono l'uno all'altro le scritte che vedono comparire sui muri. Possono essere scritte di pubblicità, possono essere i nomi di un condominio elencati l'uno dopo l'altro, possono essere degli annunci funebri. Quindi siamo in piena serialità, che è un elemento tipicamente futurista, cioè questo affastellare uno dopo l'altro, come in un bizzarro collage, tutte queste denominazioni nel più totale non senso, che senso ci dovrebbe essere? Infatti, è un elenco di scritte, presumo molte inventate, perché sono estremamente ridicole, ma sappiamo bene che è estremamente ridicola anche la realtà. La passeggiata. Andiamo pure. All'arte del ricamo, fabbrica di passamanerie. Ordinazioni, forniture. Sorelle Purtaré alla città di Parigi. Mode Nouveauté. Benedetto Paradiso, successore di Michele Salvato. Gabinetto fondato nell'anno 1843. Avviso importante alle signore: la beltà del viso. Seno d'avorio, pelle di velluto. Grandi tumulti a Montecitorio. Il presidente pronunciò fiere parole: tumulto a sinistra, tumulto a destra. Il gran sultano di Turchia aspetta. La pasticca del re sole si getta dalla finestra per amore. Insuperabile sapone alla violetta. Orologeria di precisione. 19. Lotteria del milione. Antica trattoria La Pace. Con giardino. Fiaschetteria. Mescita di vino. Loffredo e rondinella. Primaria casa di stoffe. Panni, lana e flanella. Oggetti d'arte. Quadri, antichità. 26. 26A. Corso Napoleone Bonaparte, cartoleria del progresso, si cercano abili lavoranti sarte, anemia, fallimento, grandi liquidazioni, ribassi del 90%, libero ingresso, hotel Risorgimento e Ungheria, Lastrucci e Garfagnoni, impianti moderni di riscaldamento, caloriferi, termosifoni, via Fratelli Bandiera, già via del Crocifisso, saldo fine stagione, prezzo fisso, occasione, occasione. Diodato Postiglione, scatole per tutti gli usi di cartone, inaudita crudeltà. Cioccolato Dalmone, il più ricercato biscotto. Duretto e Tenerini, Via della Carità. 2, 17, 40, 25, 88. Cinematografo Splendor, il ventre di Berlino. L'onomastico di Stefanino, camicie su misura. Professor Nicola Frescura, state allerta, giovinotti. Fratelli Buffi, lubrificanti per macchine stantuffi, il mondo in miniatura.
Lavanderia, fumista, tipografia, parrucchiere, fioraio, libreria, modista, elettricità e cancelleria. L'amor patrio, antico caffè. Affittasi quartiere, rivolgersi al portiere dalle 2 alle 3. Adamo Sensi, studio d'avvocato. Dottoressa in medicina, primo piano. Antico forno. Rosticciere e friggitore. Utensili per cucina. Ferrarecce, mesticatore. Teatro comunale, ma non di Massenet. Gran serata in onore di Michelin Prochet. Politeama Manzoni, il teatro dei cani. Ultima matinée. Deposito di legnami. Teatro Goldoni, i figli di nessuno. Serata popolare. Tutti dei fratelli Bocconi, non ve la lasciate scappare. Bar La Stella Polare. Assunta Chiodaroli, levatrice. Parisina Sudori, rammendatrice. L'arte di non far figlioli. Gabriele Pagnotta, strumenti musicali. Narciso Gonfalone, tessuti di seta e cotone. Ulderico Bizzarro, fabbricante di confetti per nozze. Giacinto Pupi, tinozze e semicupi. Pasquale Bottega fu Pietro, calzature. Torniamo indietro? Torniamo pure. Come si è detto, questo côté futurista, satirico, grottesco, ricco di giochi di parole, non è l'unica modalità espressiva, né quella elettiva di Aldo Palazzeschi. C'è l'altro versante che è quello più crepuscolare, sempre tra virgolette, della favola onirica o delle piccole con le cose un pochino sempre ridicolizzate, e una serie di testi che hanno veramente qualcosa di magico e di incantevole. Sto pensando alle Fanciulle Bianche, la Casa di Mara, la Vecchia del Sonno. Certe poesie conservano qualche tinta del crepuscolarismo più noto. La solitaria desolazione dei luoghi, i giardini abbandonati, il vecchiume di ambienti e personaggi. Ma la loro sostanza vera è d'altro stampo, potremmo dire surreale. E questa mi sembra una parte della produzione di Palazzeschi di notevole rilievo. Chi sono queste fanciulle bianche, ad esempio, che si intravedono dietro questi cancelli di questo parco? Chi è la misteriosa e quasi irreale vecchia del sonno? È l'altra vecchiettina che cuce vicino ai binari di questi treni fantasmagorici che passano, interessandola ben poco? Sono tutte figure, ripeto, di favola. Però sono favole non propriamente sinistre, proprio direi surreali. Non cerchiamo a tutti i costi un significato. Sono giochi anche questi, come i giochi del Palazzeschi futurista. Ma qui c'è una malinconia più lirica. È un paesaggio che slitta sempre di più verso la dimensione del sogno. Le fanciulle bianche. La gente cammina pian piano sull'erta che mena alla chiesa. È un lungo viale fra grandi cipressi. La chiesa è la cima del monte. La gente cammina pian piano. A mezzo dell'erta, a sinistra, è il breve cancello che chiude un giardino. Là dentro passeggiano al sole le fanciulle bianche. Passeggiano adagio per il grande giardino, non hanno un sorriso. La gente passando si ferma a guardare. Le fanciulle bianche di questo testo, che si potrebbe considerare l'espressione di una sorta di crepuscolarismo magico, chi sono? Non fanno sorridere né ridere, fanno pensare. O sognare. Chi sono queste fanciulle bianche? Cosa significa quell'aggettivo? Riguarda le loro vesti?
educande, suore, orfanelle, o delle malate di mente, delle segregate colte in un breve momento di libertà? Dal punto di vista narrativo, gioverebbe forse saperlo, ma è tanto poco narrativa questa poesia, nonostante l'apparenza. È la suggestività del disegno, dai tocchi così semplici, la sua qualità più persuasiva e perspicua. Potremmo aggiungere, intuire, dedurre qualcos'altro, forse ogni persona della strada che si ferma a guardare invidia un poco alle fanciulle la pace di quel giardino? Ma non è questa una pace che ha dell'allucinante? Forse le fanciulle invidiano la libertà alla gente che si ferma a guardarle e attraverso le sbarre di quel cancello passano tacitamente, con gli sguardi, gli opposti sogni. Ma se è vero che ci viene detto che la gente guarda le fanciulle, non ci viene confermato l'inverso. E pensandoci bene, non lo crediamo. Non crediamo che queste fanciulle abbiano occhi per vedere, o meglio, per guardare qualcosa di interessante per loro. Passeggiano adagio per il grande giardino. E quando la gente s'addensa, fa crocchio dinanzi al cancello, esse non se ne danno per inteso. Una barriera inabbattibile, e non il semplice cancello chiuso, separa quelle fanciulle dalla gente. Il silenzio è il misterioso fulcro incandescente di significati inespressi della poesia metafisica di Palazzeschi, questo figlio illegittimo del futurismo. Sorelle gemelle delle fanciulle bianche non sono le nazarene del convento, ma le vecchie, una è la vecchia del sonno, non meglio identificata né identificabile, e l'altra ha un nome, Mara, di questi altri due testi. La vecchia del sonno, 100 anni ha la vecchia. Nessuno la vide aggirarsi nel giorno. Sovente la gente la trova a dormire vicino alle fonti. Nessuno la desta. Al dolce rumore dell'acqua la vecchia s'addorme e resta dormendo nel dolce rumore dei giorni, dei giorni, dei giorni. La casa di Mara. La casa di Mara è una piccola stanza di legno. A lato un cipresso l'adombra nel giorno, davanti le corrono i treni. Seduta nell'ombra dell'alto cipresso, sta Mara filando. La vecchia ha 100 anni e vive filando in quell'ombra. I treni le corrono veloci davanti, portando la gente lontano. Ella alza la testa un istante e presto il lavoro riprende. I treni mugghiando si incrociano davanti alla casa di Mara volando. Ella alza la testa un istante e presto il lavoro riprende. Due centenarie, come una delle figure delle monache del convento delle Nazarene, ma molto diverse da quella. Queste sono due figure proprio da favola che con la realtà non hanno nulla a che vedere. Il linguaggio è di elementare chiarezza, ritmo piano e leggero in entrambi i testi. Sono soprattutto poesie di atmosfera. Allora, il rapporto fra queste vecchie e il mondo degli umani è in negativo. Nessuno ne sa niente. Nella vecchia del sonno viene ripetuto chiaramente questo concetto. Nessuno la vide, nessuno la desta. Mara è anch'essa totalmente sola, i treni con persone del mondo in cui la vita continua sfrecciano davanti alla sua casa, ma lei alza un attimo la testa e poi riprende il lavoro. Non vi è contatto, non vi è alcuna relazione. Sono figure surreali. È inutile che andiamo a cercarci tutti questi soliti significati simbolici, polemici. Sono figure del sogno
quindi sono figure oniriche, surreali e basta. Il quadro della casa di Mara si compone, prima che della vecchia nominata, di tocchi rapidi, significativi, di una semplicità da acquarello pervasa da un sottile squallore. Lo spessore di questa poesia e i suoi riferimenti esistenziali sono già più consistenti e più chiari che nell'esempio della vecchia del sonno, perché vi si potrebbe rinvenire la satira del progresso, estremo prolungamento e travisamento del seguir virtù e conoscenza dantesco, e di contro l'esaltazione della preziosità dei valori individuali che solo nel silenzio della solitudine possono essere coltivati, certamente, però soprattutto sono le singole figure di per sé che costituiscono un'immagine rara, preziosa, unica nel panorama della poesia di questi anni. Sempre in questa dimensione fra il magico e il grottesco, il giocoso e il farsesco, altre poesie i cui titoli stessi sono dichiaratamente dei giochi fonetici. Ara, mara, amara. In fondo alla china, fra gli alti cipressi, è un piccolo prato. Si stanno in quell'ombra tre vecchie, giocando coi dadi. Non alzano la testa un istante, non cambiano di posto un sol giorno. Sull'erba in ginocchio si stanno in quell'ombra, giocando. Oro d'oro, odoro d'odoro. In fondo al viale profondo è la nicchia gigante, che è cinta dagli alti cipressi. La statua fu tolta nei tempi lontani. La luna risplende sul bianco lucente del marmo che sembra poggiarsi sul nero profondo degli alti cipressi. Vi sono alla base quattro uomini avvolti di neri mantelli. Si guardano fra loro in silenzio. Non muovono un dito. Il tema della sparizione è presente in alcuni testi molto interessanti. Il principe scomparso, lo sconosciuto, sempre personaggi che hanno a che fare non con la vita, ma con una sorta di non vita. Lo sconosciuto? L'hai veduto passare stasera? L'ho visto. Lo vedesti ieri sera? Lo vidi. Lo vedo ogni sera. Ti guarda? Non guarda da lato, soltanto egli guarda laggiù, laggiù dove il cielo incomincia e finisce la terra, laggiù nella riga di luce che lascia il tramonto. E dopo il tramonto egli passa. Solo? Solo. Vestito? Di nero, è sempre vestito di nero. Ma dove si sosta? A quale capanna? A quale palazzo? Il principe scomparso. E voi lo vedeste? Potete giurarlo? Lo giuro. Qual giorno? Sapete voi dirci? Più giorni, più volte. Quante volte? Più volte. Dove? Vagava. Dove era diretto? Non era diretto. Vagava, vi ho detto. E come vi parve? Sempre uguale mi parve. Ma come? Vagava qua e là, con una faccia di completamente infelice. E che vi sembrò? Un povero vagabondo. Era col suo cane bianco? Era solo. Ma dove di più lo vedeste? In tutti quei luoghi dove essersi può. Lo sconosciuto e il principe scomparso riecheggiano nei toni certo pascoli, il pascoli per esempio di quelle mirice che tendono allo sfacelo nella descrizione di fantasmatiche creature. In realtà sono un ritratto di Aldo stesso, sono autoritratti. Aldo stesso è lo sconosciuto e Aldo stesso è il principe scomparso che vive soltanto vagando, il poeta errante. In particolare la figura del palazzo
che è la parola con cui si conclude lo sconosciuto. A quale palazzo? È un vocabolo che ricorre molto spesso nel lessico di palazzeschi. Ville, castelli, conventi e palazzi sono tutti nomi e variazioni di un oggetto simbolo ricorrente. Simbolo, per un verso, di un lavoro poetico in rievocazione continua del proprio impulso originario, propiziatorio talismano, e simbolo, per un altro, del palazzo fantastico a cui il poeta aspira per guardare alla vita con il giusto distacco. E dato che stiamo parlando di residenze, vogliamo concludere appunto con la descrizione della casa ideale di questo saltimbanco. La casa ideale del saltimbanco è la casina di cristallo. Altro testo memorabile. Una casina di cristallo. Non sogno più castelli rovinati, decrepite ville abbandonate dalle mura screpolate dove ci passa il sole. Non palazzi provinciali disabitati dalle porte misteriose, le vetrate colorate, le finestre ferrate. Non più. Non più colli soleggiati, non cime di montagne, isole luminose. Non più. Non solitarie vie infinite, polverose, dove sfogare le mie malinconie. Mi sono venute a noia queste cose. Non prati sconfinati, ricoperti di margherite, circondati di stupore. Non parchi bagnati di dolore. Non fontane, non cancelli, attonite, folle, mute, non più. Non più il croscio dei ruscelli, rapito, ascoltare all'ombre silenziose. Non le grida degli uccelli, non più. Sogno tutt'altre cose, che con queste non ha nulla a che fare. Non me ne dovete volere, se oggi ho cambiato parere. Io sogno una casina di cristallo. Proprio nel mezzo della città, nel folto dell'abitato. Una casina semplice, modesta, piccolina piccolina, tre stanzette e la cucina. Una casina come un qualunque mortale può possedere, che di straordinario non abbia niente, ma che sia tutta trasparente, di cristallo. Si veda bene dai quattro lati la via e di sopra bene il cielo, e che sia tutta mia. L'antico solitario nascosto non nasconderà più niente alla gente. Mi vedrete mangiare, mi potrete vedere quando sono a dormire, sorprendere i miei sogni, mi vedrete mentre cambio la camicia, e se in un giorno di malumore mi parrà di litigare con la serva, prenderete la sua parte, lo so. Farete benone, non c'è niente di male. Vi accorgerete dalla mia cera come va la mia arte. Mi vedrete chino sopra le carte, dalla mattina alla sera. E passando mi potrete salutare, augurare il buongiorno e la buonanotte. Io vi risponderò. Se ogni tanto mi vedrete che faccio la pipì, non vi scandalizzate. E se no, peggio per voi. Non vi dovete voltare quando passate di lì. Allerta dormiglione, è alto il sole. La mattina vi sentirò gridare. Pigrizia e poesia vanno a braccetto, vi sentirò borbottare, ma farò finta di non sentire per restare un altro poco a cucciare dentro il letto. E quando non ne potrò più, mi butterò giù. Riso e cavolo per desinare, deve essere in bolletta. Mangia la minestra con la forchetta, che razza d'animale. Beve acqua per risparmiare. Beve acqua perché gli piace. Che ci sia qualche cosa con quella cameriera? Mamma mia, che indecenza! Brutta quella maniera! Ma la notte cosa fanno? Bella, vanno a dormire. Quella è la stanza di lui, quella è la stanza di lei. Accanto la cucina. Ti piacerebbe di stare in quella casina? No, davvero, no, davvero. Vivere a quel modo alla berlina. Due camere, un salotto e la cucina.
È di vetro anche il carriello. Ma cosa è andato a inventare? Guarda, guarda, va al cassettone. Ah no, ma cosa andrà a fare? Mamma mia, che si butti un po' sul letto. Bambine, venite via. Sarà stanco, poveretto. Non vedi che viso bianco? Qui bisogna riparare. È il comune che gli ha dato il permesso di fabbricare una casa di quel genere. Vi sbagliate. Ha ragione, per Dio. Me ne sto facendo una anch'io. Quando gli uomini vivranno tutti in case di cristallo, faranno meno porcherie, o almeno si vedranno. Sostenete delle tesi sbagliate. È un pazzo come lui. E come se ne sta tranquillo quel popò di salame. Guarda, guarda, ci saluta. Ah, ci ha detto buona passeggiata. Buon lavoro, poeta. È una gran puttanata! Ma che bella trovata! Aldo Palazzeschi non fu soltanto poeta, ma anche prosatore e narratore fecondo. Uno è il romanzo, per così dire, futurista, Il codice di Perelà, che non ci dà proprio il meglio di Palazzeschi. L'altro è il più crepuscolare, Le sorelle Materassi, che io preferisco nettamente. In che rapporto sta la poesia e la prosa in Aldo Palazzeschi? La miglior lode che si possa fare alle poesie di Palazzeschi, scrive lo Spagnoletti, sta nel considerarle una prefazione assai virtuosa alla narrativa. Io sono più d'accordo col De Robertis, che scopre un movimento lirico vivo anche all'interno del movimento narrativo. In Palazzeschi si trova un movimento oggettivo e dialogico. Per cui nel lirico si avverte il narratore, mentre la pagina del narratore è tutta contesta di spunti lirici. È questa una situazione che svela l'indole più profonda dello scrittore e lo lega nel tempo stesso a una particolare condizione del gusto, in realtà crepuscolare, futurista o vociano. Palazzeschi ha una sua leggenda straordinaria, sotto la quale vive una delle figure più unitarie e più coerenti del primo Novecento e di poi.